Musica Ragazzi, ciao! Ciao! Ma io volevo chiedervi, prima cos'è che mi avete dedicato quando siete entrate? Eh... Noi abbiamo la nostra amica che lavora alla Cirio, l'esperta in piselli. Vero? Come Natura Crea. Ragazzi, siete fantastiche! Ma perché siete fantastiche? Drizzami quel microfono come... Solo tu sai fare... Noi abbiamo la nostra principessa sul pisello, che si chiama... Vicino al microfono... Erika... Siete convento di Lonato per festeggiare il suo compleanno? No! Per festeggiare... Diciamo... Si è laureata! No! Per festeggiare... Ha preso la patente! No! No! Ma non capisco che cosa... Perché siete qua a festeggiare? No! No! Si... Si è sverginato! L'addio... Alla... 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 C'è questa signorina qua che mi... Ma è... Non lo avevo visto! Meno male che sto censurando, ragazzi, perché... Puoi far vedere ancora gli amici a casa? Ecco... Il triangolo no non ce l'abbiamo, eh! Il triangolo no! Cos'è? È considerato! Dai, a cappella! È proprio il caso di dirlo! Ce la cantate così? Sei proprio... Allora... Queste ragazze che vengono da... Verano! Rigosa! Rigosa! Mirano! Scanto! Che si chiamano... Non ve lo... Glielo chiediamo? Glielo chiediamo? Mi dicono dalla regia? Sì! Allora... Le dive... Le dive di Verdosa! Rigosa! Merdosa! Non ho detto merdosa! Non fatemi dire certe cose che non si può! Allora... Aiuto! Te la fai addosso? Si, eh! Si vede! C'è anche già bagnato per terra! Cosa guardi che ci sei cascata! È una cascata! È una cascata! È una cascata, sì! Ma la nostra Cirio, guarda... È incredibile! Quando l'ho vista questa sera per la prima volta... Che antipatica! Poi ce l'aveva... No, non è vero invece! Porta è una bella gnara anche! Ragazzi... Allora... Bando alle ciance! Mi piacciono i tuoi occhiali! Sono strabico? Ecco, ho capito! Ho perso le parole! Hai perso le parole! Non è sede almeno qua un attimo fa... Ma vedo che vi state cantando addosso! Benissimo! Allora... Io volevo solamente sapere... Dalla nostra... Dalla nostra... Erika! Che si deve... Quando? Il 5 aprile! Di quest'anno? Sì! Ma siamo ancora in tempo a fare cambiare idea! No? Sì? Non ci siamo ancora riusciti noi del convento? DJ Carlone non ci è riuscito? No! Se non c'è riuscito DJ Carlone... C'è riuscito per caso DJ Gale? No! Ci riuscirà Mr. Dave? No! Ma voi lo conoscete Mr. Dave? No! No! È lui! La nostra Cirio è perspicace! La nostra esperta in piselli! Ma il pisellificio... Erika è... Che zuzzurrellona che sei Erika! Guarda! Ragazzi! Allora cosa ci volete cantare? Gianni! Volevo sentirlo da voi! Eh? Insomma... Vibra! No! Lo so... Che faccio qui! E... Un po' E vedo i pali dell'auto che mi... Guarda noi sembrano chiedermi... Cerchiamo noi! Gli anni d'oro dei grandi reali! Gli anni di avvidesse di Radmar! Gli anni delle immense compagnie! Gli anni il motorino sempre in due! Gli anni di che belleranno il film! Gli anni di eroe rogers come jeep! Gli anni di qualsiasi cosa fai! Gli anni del tranquillo siamo qui noi! Siamo qui noi! No! Nella storia stesso posto stesso va! Una coppia che conosco saprà la metà! Come va! Saluta noi! Che faccio? Così... Vedo le perie e le dita dei due! Che porto giù da potre essere io qualche anno fa! Gli anni d'oro del grande reali! Gli anni di avvidesse di Radmar! Gli anni delle immense compagnie! Gli anni il motorino sempre in due! Gli anni di che belleranno i film! Gli anni d'Heroe Rogers come Gis, gli anni di qualsiasi cosa fai, gli anni del tranquillo siano qui noi, siano qui noi. Stessa storia, stesso posto, stesso bar, stanno quasi chiudendo, poi me ne andrò a casa mia, solo lei davanti a me. Cosa vuoi? Il tempo passa per tutti, lo sai, e se non dietro lo riporterà neppure noi. Gli anni d'oro del grande real, gli anni di asfidense dirà il mal, gli anni delle messe compagnie, gli anni motorino sempre in giù, gli anni di che bellerà nel film. Gli anni d'Heroe Rogers come Gis, gli anni di qualsiasi cosa fai, gli anni del tranquillo siano qui noi, siano qui noi. Bravissime! Bravissime! con chi si sposa la nostra Gianmaria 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 Guardate qua dentro Gianmaria Gianmaria Adesso guardate là dentro Gianmaria Adesso guardate lì dentro Gianmaria Saludate a casa Ciao